Zechel, con la sua coppola piatta ed unta in testa, il visetto tutte rughe e tutto naso, la pipa in bocca con l'eterno dito annerito dall'uso, e quel suo cappotto grigio tabacco girato stretto attorno al collo e dal petto, rialzato dalle braccia secche e vacillanti nelle maniche ormai larghe, e poi quell'invisibile bastoncello tra le gambe, nelle quali una trema, trema continuamente sul piede, come presa da febbre quartana. Lui crede che per parlare pulito bisogna terminare tutte le parole in no. Una sera, seduto all'uscio di casa, Zechel sembra assopito. Non è vero. Egli non dorme. Egli rumina la predica da recitare al pubblico, e non aspetta che un'occasione per incominciare. L'occasione, di fatti, si presenta sotto le spoglie di Michela Damesh, il quale, vedendo Zio Chele appisolato, gli grida. Zechel, ma sera dormo? O pienzi bruzzise, formaggio, ricotto e casalo? Zio Chele balza in piedi, stende le braccia e grida. Io studio, o signoro, io studio. Vale più la pratico che la grammatico. Ve lo dico e tocco. Non è tempo, massero, di pinzano al brozzeso, fromaggio, ricotto, casalo o caccia che vi fotto. Piezza da musser. Massero io studio la grande giornata che oggi. E ricordatevo, ricordatevo, canguistumun, tutto passo, tutto finiscio, tutto ci scordo. Oggi a meno, domani a teno. E quando si sono studati l'ambiongello, t'anno chi si è visto, si è visto. Il munno è un tagatro. Tu riesci da parte a tuo io, e io la mio. Quando io e io finuto la mio, piglio e me ne vaglio. E buonanotte a chi resto? Rieste tu, e chi si ne frego? Quando finisce la parte a tuo io, ti ne andrai, oppure tu. Caro mio, l'uomo non glieno eterno. Voglio a meno, craio a teno. E questa verità, dovriano capire certi musser che stanno oggi, quando dunque, e tenno la mano nella pasta. E bloccata, e bloccata. Si morriano frigano tutto loro. Ah, gli arnon, e chi se ne frego? Tre io sono lì putiento. L'ureno, l'upapo e chi ne niento. Ah, ma tutto si finisce. E Dio, neglieno gatto chirrancico, e tutto l'inodio lo vanno e lo pettino. Ah, ma che cosa fanno? E chi ne sace? Se lo sanno loro, di sti fabulistei. E voi sapete di chi parla massera il vostro vicino Cichelo. Sochille che vanno trovando il santo mangione, li pagno ottisto, li pagno ottisto. Ma piano, piano, Merello, che la via glieno petroso. Ah, e non glieno tutto oro quello che luccico. Ma capisci un corpo? Maro a quelli che si vanno fanno li fattosio, guisto ebrico di bonno. Fai un'upronustico? Giorno, no, non lo puoi faro. E perché? E perché? Ecco della camorra. Ti busco tre soldi. Posa quando? Posa quando? Due a meno e uno a teno. E io cacchi? E come? Io fatiglio e tu magni? E si capiscio? E io leggo, piglio il codicio. E ingoppi il fesso, magni il dritto. E questo viene il governo. E poi si lagnino Che a noi che agnieme Franceschiello e Ferdinand Gnorsino Che le lievano birre buono E per noi tenevano tre cheffo Festo, farino e forco Ma si mangiavo E si gambavo Ma oggi Con questi tasso E soprattasso E focatevo E suppletivo E ricchezzo mobile Altro mistiere Piziatico Eccetiro Eccetiro Ci levano pure Ridendo da mocco Signoro Oggi è pasquilo Io non dico bucio Ricordatevo Per quello che dice Massero Zichelo Io St'ombriaca Ma ragiono Verranno tiemb E io non ci arrivo Ma c'è ma magnano l'uno Con l'avito Verranno tiemb Che li patro Scanoscino Li figlio Li figlio Li patro E li frato Li soro E li ziano Li niputo Ricordatevo E dicete Che io sono pazzo Ma vi giuro Per la giornata Che io voglio Che da menino Una grande guerra E puoio una grande carastillo Sembra se li signoro Non ci metto Le santo Ma ne su E perché no E perché no Ma è troppo È troppo Ci voglio Sucare il sangue E spuglio Voglio E sassino Craio Ecceto la miseria La miseria Porta la disperazione La disperazione La biastiemmio E la biastiemmio Porta lo castigo Di Dio Di chi è la colpa Dello pagnotista Ma va bene Io sono vecchio E non posso fare niente Ma ora basta Ora basta Chi lo sa Con lo tempo E con la paglia Si immaturno L'inespilo E mi capisce Un corpo E ma basta Basta e buonanotte Ma vede che buonanotte Al pagnotista Ci vuole rire Una vallitrino Ma va bene Scusate dunque Scusate L'invertinenza nostro E buon riposo A tutti lì vicino E nu salute Pur a chi di chi Pur a chi di chi Arrivederci Pagnotista Ma non zarrà Sempre cugino Ricordatevi E buonanotte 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 Grazie a tutti.